am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Super Baladin è la primogenita, quindi è assolutamente la birra che forse ho più nel cuore, no? Perché è quella che ha portato avanti il mio pensiero in Italia, è stata forse il simbolo della birra artigianale italiana, quella che ha aperto questo mondo, quella che ha avvicinato il mondo degli appassionati di vino al mondo della birra, no? Nasce per me come birra da abbinare ai formaggi. Oscillano tra queste note di ananas con questa nota aromatica molto importante del biscotto, dell'amaretto, no? Della mandorla amara, pur essendo una birra abbastanza dolce, no? Ha questo finale un po' marognolo della mandorla amara, no? Ed è una birra sicuramente molto complessa, ma con una facilissima abbinabilità, prodotto estremamente aperto, no? Birra quasi da tutto pasto, no? Se devo metterla vicino al piatto, vabbè, la vedrei molto bene vicino a un testun, no? Cioè, di capra con un paio d'anni di invecchiamento, altrimenti è un formaggio stagionato abbastanza importante. E invece per quello che riguarda la musica, Sweet Dreams are made. Sceglierei un brano. Anzi, se devo dire la verità, sceglierei quasi una cover, no? Che metterei questa cover interpretazione, secondo me, grandiosa di Terence Moncalm di Sweet Dream, no? Some of them want to get used by you. Pezzo veramente molto forte, cantato in un modo quasi, certi aspetti anche urlato, no? Parte con una dolcezza estrema, no? Ed è un po' quello che è questa birra, no? Molto rotonda, molto calda, no? E poi dei picchi di irruenza molto importanti, ecco. Insomma, bevo.